Isseo, da molti lodato, alta gloria da che, ferma la nave qua giù, per udire la nostra voce. Anche da morto, piano, tranquilla, anche da morto concesse Persephone a lui il privilegio d'essere accorto di mente. Ma gli altri sono ombre leggere, qui proprio quasi alleggerendo anche tu la voce, capito, come le ombre. E bevete del vino, qui tutto il giorno restate, ma appena sia sorta l'aurora, navigherete. Ella sta immersa nel mezzo, in fondo alla cava caverna, fuori dal baratro orrendo, intanto protende le teste. Ora perché, sventurato, lasciando la luce del sole, sei tu venuto a vedere la triste dimora dei morti. Spose e ragazzi ed ancora anziani dal lungo soffrire, e giovinette gentili dall'animo ignaro di l'ultimo. Il desiderio di te, il pensarti fulgido disseo, solo l'amore per te mi strappò la vita di miele. Sì, così disse. Io volevo allora, e nel cuore era un dubbio, l'anima stringera a me di mia madre, vinta da morte. E per tre volte balzai, mi spingeva a stringerla il cuore, e per tre volte sfuggì fra le braccia, simile ad ombra, simile a sogno. Tutte le morti sono certo odiose ai mortali infelici, ma la più triste è per fame morire e incontrare il destino.